Sei in città? Vedi, io devo partecipare a un congresso di patologia e sarebbe divertente andare insieme potrei farti conoscere Londra Aspetta, non senti? Un odore strano Sì, lo sento È zolfo Una fuga di gas Dobbiamo uscire subito Vado ad avvisare i miei ragazzi, ci vediamo fuori Coraggio, uscite tutti